Sì no? Sto a fare video Sto a fare video Mettivo Mi sa che lo faccio vedere come giochi Oh Dio Dio Ma che non vuoi scolettare se mi ripieni la televisione? Ma chi è a chiamare il 5? Perché mi voglio sentire a casa? Ma chi è a chiamare il 5? Oddio No sbagliata, porco giù Ecco un po' di carlo di acero Ma che c'è il 5? Dove altri in fondo? Non c'è nata in fondo Ahahahah C'è nata a 15 in fondo Mi sto confuso E mi fai di rane? Mi fai di rane di cocco Ahahahah lo metto diventavo i fang, diventavo prima il campionale ahahahah portarci quanto è forte questo ditta, ditta eh qui c'è va va qua poi rimanerà, cioè io faremo il senso mi ammiorgerò più chiaro e questo qua non ho qui perciò lei è la bella palla, scella palla, tiè e chi è venuto, no? eh? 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 da me di nuovo eh! ha vinno ma settento su facebook ha scipurito quando che fanno basta eh? questo diventa di domani pure quando cagano si rivia così e quando cagano? è un poche volte però mi ho messo ma non mi ha chiesto la piacca la sua bucola giocatore della cittadina non so tagliare quando è la vostra bella non c'è altro che forza ciao ma nella vita ciao ma questa è una tira d'arce no garbatella quali sono le sonerogene ma garbatella turmanaccia e' un po' di mare a me l'entravo un dio guarda c'è un po' riprendi il tappo 2 a 0 avversi che vada al doppio riprendi da solo riprendi da solo che abbiamo fatto 2 a 0 bello 2 a 0 te e quel pippone la ti e' fortuna brutto negro tutto il brutto guardami è la mia bellezza ma scopate vado dal cazzo io c'ho dei metri io c'ho dei 10 metri io c'ho dei 10 metri ma quante è forte sto cazzo di pino quale è pino ti quadrato eh capito ragazzi se mi tu li scrivi quale è pino ti quadrato pino sei del quadrato pino sei del quadrato che cazzo che cazzo vuoi fare se tu sei da moleca che sei ignorante no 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 io c'ho detto la giornata che pregettate è bella nuova per il mio cazzo aspetta che cazzo mi è successo aspetta che cazzo mi è successo qui è vero che cazzo mi è successo Begge stai a fallo